Fa così freddo stanotte, e mi sento esausta. Ci accampiamo qui stanotte. Ah? Qui? Sei sicuro? Il posto è da brividi e io ho un sacco di freddo. Dovremmo cercare una taverna o qualcosa del genere. Sei una fattina, no? Uso la magia e creane una. Wow, grazie Katsuki. Come ha fatto a non pensarci prima? Non è così semplice. Sono troppo stanca per usare la magia. Almeno ho smesso di piovere. Mangia. In fretta, prima che cambi idea. Grazie. Cucini davvero bene. Magari stai solo morendo di fà. Il suo sorriso. Sei davvero carino quando sorridi. Ma che cazzo dici? Io non sono carino, tu sei carina. Cioè, volevo dire... Cazzo! Grazie! Ora va molto meglio. Ora se mi riuscissi a scaldare sarebbe perfetto. Ma perché non si avvicina semplicemente al fuoco? Voglio avvicinarmi ma sono troppo orgogliosa per farlo. Stai congelando. Raffanculo! Il suono dei tuoi denti che battono mi sta dando sui nervi. Non potrei mai rifiutare un'offerta semile. Ehi! Giù le mani! Non ho mai detto che potevi abbracciarmi! Ma tu sei così caldo! E dai, fa un freddo terribile! Cazzo! Ok, vieni qua. Ma solo per stanotte. Sarà meraviglioso, credimi. Merda. Aveva ragione. Effettivamente è una bella sensazione. Perché mi sento così strana ora? Aspetta. Anche lui è nervoso. E che cazzo stai guardando? Oh, nulla. Ero solo preoccupata per la tua salute. Sai, il tuo cuore sta battendo parecchio veloce e quindi ho creduto tu potessi stare avendo un attacco di cuore. Già, fatti quella cazzo di bocca! Ha, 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 ha! Ha, ha, ha! Ha, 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 ha! Grazie.